I give thanks and praise to Eilid Selassie Tu dici che mi nebbero usando veleni Ma i veleni li usi tu, io faccio su, poi faccio giù Poi a destra, poi a sinistra, sta a mista, in frista Poi al centro, poi in movimento, poi in nessun luogo Ma che sfogo strano Dimmi cosa facciamo, che sti joy mi fanno volare come un aeroplano E non so cosa fare, non è ancora chiaro, ma... Io parto, colpi al cuore, quasi un infarto, che rischio Ogni volta che ho paura di qualcosa ma poi dopo non capisco Perché ci faccio un disco su quella sensazione Che ha subito prodotto una canzone Così do un senso a mille cose Ma mi sento ancora un coglione Devo fare ben altro, devo saldere sopra questo palco Sfondarlo, poi farlo esplodere e muovere tutti questi fili Ora che lo sai che tutti sti concili non portano soluzioni condivise Allora le... Fondamenta, morali, sono state uccise Cazzo me ne frega se si alza la benzina se c'ho il diesel Così si ragiona, perché sta vita è buona E quindi cosa cazzo mi gira? Italiano medio, non ho una lira Perché adesso c'è l'euro E dovrei farvi serio, ma un altro desiderio La figa E così si continua sta vita Con la testa che ormai è impazzita E tipa oh oh Dai vieni Che adesso metto gli semi In questo campo e non scampo Al mio avversario malo batto Contro attacco in un secondo Ti sfondo, ti ammazzo cazzo Brutto stupido Basta che ti bevi uno shot di meno E sei più lucido Ah, cosa vuoi farmi? Origina la saggella già armi Aili se lassi continua a guidarmi Cazzo parli Stai zitto Guarda questo tragitto E se entri nel mio tempio Allora paga l'affitto Oppure scappa Che adesso arrivo qua sulla traccia E lo sai cosa fare per non andare in giro a dire Che sono un traditore oppure un pappa Ma di la verità fra Sono un preferito di Giardio Mi ama E lo senti che Fumo tanto e la polizia non mi sgama O se lo fa se ne va quel paese Perché fumano tutti qui a Palese Da Milano a Lecce E già lo sai che non le ho prese da Cupido queste frecce Va così Io mi faccio questo film in tritche Chill time Ujuti freestyle Give thanks for life Tu sei lassi hai Bismillah all time Alhamdulillah Bismillah Alhamdulillah Rastafar hai You know Haili Selassia Give thanks Rastafar hai Selassia Aili Selassia Guidami in questo labirinto dove incontro mille spiriti che mi danno stimoli differenti Mi perdo tra sto genti Mi perdo tra sto genti sui costumi in mille tipi di ambienti A contatto con questi enti di ambienti ma ti perdi in questi congegni che marchi ingegni che metti fai un film complicato su un dito sballato ma capo oh che faccio Ma senti che rive caccia Oh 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 yes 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 You know you know Guarda come percepisco questa roba Tiro fuori la mia droga Aili Selassia Oh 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 La mia testa parte con questa arte la mia testa parte con questo ma è il primo di chiudere il suo Devo adormarla questa energia E così sia Con la manifestazione del Messia Seguo questa via che è seria E ora continuo a vederla Estraggo una perla dal fondale Salgo e scendo queste scale Ai lì se lassi liberaci dal male Ora che sei lontana PSI Se lassi... Tutto quello che succede devi avere fede Ora si vede che adesso non stai più correde E tutto quello che accade Ora che ti conduco su ste strade Tu lo sai che questo istinto vado dal mio corpo Ora risorto ripongo Tutta la mia fiducia e sto fuoco che brucia Già lo sai che assale spirito Santo libero senza ogni stimolo Io mi fido di quel che dico E quindi se lassi amico E quindi le spara queste linee Che mandano imparare gli avversari Ora lo stile senza pari Torno da lecce incazzato Perché tutto questo pulterio Mi ha fatto diventare più serio Ora penso alla mia famiglia Mi fumo la sensimiglia Fan cura questa puttana Che adesso già lo sai che se Mi tradisce un filo La sgama Che sai che l'avrei data ai miei cani Se solo me l'avessi detto Invece di muovere da sola Le gambe, le mani E pur che la bocca Pure la figa Con chi gliela tocca E cazzo che ero da dentro Con quel culo adesso Lo sai che adesso Non penso a questo Adesso che Governo sto universo Come uno sesso Ti cerco Passo attraverso sto cerchio E sento pure Tremare il pavimento Adesso si continua Sulla stessa linea Anche sta tipa è carina Mille attorno Che si inchinano E già lo sai Qual militare Scienza della guerra Poligolo Così libero Tutto sto paese Ma lo sai che sono Alle prese Con un nemico Poco cortese E allora devo Innalzare le mie difese Come templi Come chiese Come moschee Mille idee E porto nei miei arm Mille mie idee E già lo sai che Con sta spinta Ma adesso che Ho solo voglia di te Non ci metto grinta Perché prego il re Adesso questa tinta Che prende questo quadro Ora che ho messo tutto A sto quadro Ricompongo Questo contorno Del mio mondo Lo ricostruisco solido Ora prendo questo microfono Ritrovo il filo logico Di questo vicende Facendo in cui Mi impegnai Mille guai Rendo grazie Ad Allah Selassiai Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim Inshallah E già lo sai che mi vedi In strada Mi hai visto E adesso che Innalzo pure Lo obelisco Adesso arrivo qua Con sta roba Che mischio Mi sta nella canna Adesso arrivo qua Senti che la tua condanna La firmo Con questo ritmo Arrivo qua Capofitto Mi butto in questo tragitto Alla ricerca del bene Adesso che non so Come gestire Tutte queste donne insieme Io te lo giuro Che stare un po' Solo con te Sono sicuro Sarà che in testo C'è un demonio Che arriva a bug E la pago Alla matrimonio Forse dovevi ritornare In psichiatria Al manicomio Forse dovevi ungermi Con l'olio Di gancia E di vanitare Il messia Di questa terra Che attacca Si mangia Tutte le prede Tutti gli avversari Perché c'ho sempre fede E qui non c'è pari Perché lo sai Come funziona Questo retti Manda in coma La guida è buona Questo legnano Amica Amsterdam Amica Barcellona È la mia zona Dove comando Adesso se vuoi un bong Io te lo mando Adesso che arriva Savo Adesso che arriva Mi compare Arriva il death Adesso che mi faccio Tanta gancia Amica Matt Io continuo con sta roba super Adesso che faccio Queste rime Tu registra Con la mia mano Nella mista Perché io continuo E aspetto che un altro Bong finisca Faccio un altro tiro Respiro Rendo grazie Ad Ailis E Lassi Guida i miei passi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti